Mi sembra che il dialogo c'è stato. Ora non rimane che una cosa. Cosa? Dobbiamo baciarci. È impossibile. Perché? Perché io non ti bacerò mai. Sono le mai esatte. Un momento. Io ti bacio, ma ad una condizione. Non accetto condizioni. Quale? Che poi mi lasci andare. Promesso. Bentornati nella soffitta di Pippo, soffittari dal gusto raffinato. Mettetevi comodi perché oggi celebriamo una diva che ha compiuto 70 anni lo scorso marzo e che, senza ombra di dubbio, resta uno dei volti più magnetici, riconoscibili e affascinanti della storia del nostro cinema. Parliamo di Ornella Muti. E no, non serve aggiungere altro, il nome dice già tutto. Occhi come il cielo, sguardo profondo e mai banale, sorriso enigmatico, capelli lunghissimi che sembrano disegnati apposta per il grande schermo. Ornella Muti non è mai stata soltanto una bellezza da copertina, è stata ed è una presenza, una di quelle che la macchina da presa ama, rincorre, accarezza. Va bene così. Cosa faccio stasera? Andiamo da quella. Come si chiama? Ma tanto, per quello che devo fare. Giovanna, Maria, Stefania, è la stessa cosa. Ma prima di diventare Ornella Muti, lei era Francesca Romana Rivelli, nata a Roma il 9 marzo 1955. Padre napoletano, giornalista scomparso quando lei era ancora bambina. Madre scultrice, morta nel 2020. Un'infanzia segnata presto da responsabilità e silenzi che forse spiegano quella malinconia sottile mai ostentata che ha sempre accompagnato il suo sguardo. Il cinema arriva quasi per caso. Francesca accompagna la sorella Claudia, attrice di fotoromanzi, a un provino, ma a colpire tutti è lei. Il regista Damiano Damiani la sceglie per La moglie più bella, film del 1970 ispirato alla storia vera di Franca Viola, simbolo di ribellione agli antichi costumi siciliani. Questo sangue toccava a me! E voi mi siete padre! E voi mi siete madre! Ma che cosa fate? Che cosa fate? Francesca ha solo 14 anni, è un debutto folgorante, potente, già maturo. È proprio Damiani a suggerirle il nome d'arte, Ornella come la protagonista della Figlia di Iorio di Gabriele D'Annunzio e Muti come Elena Muti de Il piacere. A lei quel nome non è mai piaciuto davvero. Ancora oggi nel privato preferisce essere chiamata Francesca, ma con quel nome Ornella Muti entra per sempre nella storia del nostro cinema. La sua carriera diventa un viaggio senza confini. Cinema impegnato e commedia popolare convivono senza mai pestarsi i piedi. Da Romanzo popolare di Mario Monicelli nel 1974, accanto a Ugo Tognazzi, fino ai grandi successi popolari come Il bisbetico domato e L'innamorato pazzo con Adriano Celentano, che negli anni '80 fanno innamorare il pubblico e riempiono le sale. Su, lasciami andare, farò in modo che non ti succeda niente. Tu mi apri la porta, io me ne vado e non se ne parla più. E allora, cosa hai deciso? Quanto zucchero? Ma cosa c'entra lo zucchero? Quanto te ne pare? Allora mi fai andare? Sul set di Romanzo popolare, Ornella ha solo 17 anni ed è già incinta della sua prima figlia, Naiche. Una vita adulta iniziata prestissimo, come spesso accade alle dive vere, quelle che il tempo non aspettano. Lo affrontano. I giornali fanno il loro mestiere. Si parla molto del rapporto con Celentano, di flirt e di sguardi fuori copione. Lui è sposato con Claudia Mori, le voci si rincorrono. Ma Ornella resta fedele al suo stile, riservata, elegante, mai sopra le righe. In un'intervista disse una frase che racconta molto di lei. Ero amata da registi cinici e secchi, mentre io vivevo come a Disneyland. Capivo poco, non sapevo niente. Non ero nessuno. Una sincerità disarmante, soprattutto detta da chi è stata considerata una delle donne più belle del mondo. Nel 1980 firma un contratto americano assicurato per 2 miliardi di lire. I giornali parlano di lei come di una diva internazionale. È la principessa Aura in Flash Gordon. È nel cinema d'autore europeo. È ovunque, sempre credibile, sempre diversa. Ma se c'è un intro artistico che segna davvero la sua carriera, quello è con Marco Ferreri. Un sodalizio intenso e complesso.
Con Ferreri, Ornella Muti va oltre l'immagine e diventa carne, contraddizione, fragilità e forza insieme. Indimenticabile anche la coppia con Ugo Tognazzi, da Romanzo popolare alla Stanza del Vescovo, fino a Primo amore. Un'intesa capace di raccontare un'Italia ironica, amara e profondamente umana. La sua vita privata è stata spesso passata al setaccio. Il matrimonio con l'attore Alessio Orano, conosciuto sul set della Moglie più bella, dura fino al 1981. In seguito la relazione e il matrimonio con l'imprenditore Federico Facchinetti, da cui nascono Carolina e Andrea, cresciuti insieme a Nike. Oggi Ornella e l'ex marito sono diventati nonni per la 4ª volta e mantengono un rapporto sereno. Negli ultimi anni ha scelto una vita più raccolta. È buddista, ambientalista, vive sulle colline piemontesi. Insieme alla figlia Nike ha fondato un'associazione culturale impegnata anche nella produzione e diffusione di cannabis terapeutica, sempre con un approccio consapevole e civile. Il cinema italiano contemporaneo la chiama poco, ed è un peccato enorme, perché Ornella Muti non è solo un'icona del passato, è un patrimonio vivente, una diva vera, capace di attraversare epoche, generi e linguaggi senza mai perdere autenticità. E noi, qui nella soffitta di Pippo, non possiamo che renderle omaggio. Per i film, per gli sguardi, per quel modo unico di stare in scena, senza mai chiedere permesso. Se questo viaggio vi è piaciuto, iscrivetevi alla soffitta di Pippo, lasciate un like e attivate la campanella per non perdervi le prossime storie di dive, cinema e memoria. E nei commenti ditemi chi vorreste vedere nella prossima puntata. La sfida è sempre aperta.